Prechiera del Marinaio A te, o grande terra e Dio, Signore del Cielo e dell'Abisto, cui obbediscono i venti e le occhi. Noi, uomini di mare e di guerra, ufficiali e barilei d'Italia, da questa Sagranata, armata dalla Patria, leviamo i tuoi. Salta ed esalta della tua fede, o grande Dio, la nostra nazione. Dà tutta gloria e potenza alla nostra bandiera. Comando le tempeste ai frutti servono a lei. Poi, un nemico, il terreno di lei. A lei per sempre dona vittoria. Benedici, Signore, le nostre case lontane, le care gente. Benedici, nella cadente notte, il riposo del cuore. Benedici, noi, che presto veniamo in armi sull'arte. Benedici. Benedici. Applausi. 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 Applausi.